Via! Coraggio, coraggio, coraggio! Bisogna superare le mille difficoltà, il periglioso percorso! Si muova, veloce, veloce! Ah, bravo, così si fa! No, se va così lei non ce la farà mai, glielo dì, glielo dì! Ecco qua! Forza, forza! È solo l'inizio di questo pericoloso cammino che vi attende! Ah, bravo! Così si fa! Coraggio, adesso è facile! Si muova! Veloce, veloce! Così, perfetto! Ah, bravo! Così si fa! Scende in una maniera pietosa! Ma questo è un fenomeno! Non cincischi! Non cincischi! Non vada piano! Se va piano ti ammazza, no! A questa velocità lei non riesce a salire! Deve prendere più velocità, ha capito? Il tempo scorre! Così, avanti, avanti! Bravo! Così, perfetto! Perfetto! No, se va così, lei non ce la farà mai! Glielo dì, glielo dì! Ecco fatto! Si muova! Veloce, veloce! Veloce, veloce! Avanti lei! Sì, però se parte così, figlio mio! Forza, forza! È solo l'inizio! Oh, bravo! Così si fa! Coraggio, adesso è facile! Vada, vada, vada! Rimanga attaccato! Rimanga attaccato! Il tempo è poco! Il tempo è poco! Ed è sostringe! Oh, bravo! Così si fa! Bravo, salga! Salga veloce! Non vada piano! Se va piano, si ammazza, no! Si muova! Veloce, veloce! Vada piano! Ah, bravo! Così si fa! Bravo, salga! Salga veloce! Sì, cosa la fa questo? Coraggio, coraggio! Coraggio! Il tempo scorre! Corri Il tempo scorre... Ah, bravo! così si fa bravo salga salga veloce si muova veloce veloce forza si nerfichi si nerfichi si nerfichi esca da lì si sbrighi si sbrighi che questa è la parte più facile non vada piano se va piano ti ammazza no forza si nerfichi si nerfichi forza si nerfichi si nerfichi si nerfichi esca da lì si sbrighi si sbrighi che questa è la parte più facile no se va così lei non ce la farà mai glielo di glielo di ecco fa si nerfichi si nerfichi si nerfichi si nerfichi non vada piano se va piano ti ammazza no il tempo scorre il tempo scorre bravo salga veloce non ci incischi non ci incischi niente non ce la farà questo coraggio coraggio si nerfichi si nerfichi si nerfichi niente non ce la farà questo coraggio coraggio non ci incischi non ci incischi non ci incischi non ci incischi bravo così si fa coraggio adesso è facile vada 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 rimanga attaccato rimanga attaccato si nerfichi si nerfichi si nerfichi si nerfichi si nerfichi si nerfichi che cosa ce la fa questo coraggio coraggio si muova veloce veloce cosi perfetto perfetto ah bravo così si fa bravo salga salga veloce non ci incischi Non ci incischi Ma lei è una pippa, scusi Si muova Veloce, veloce Scena patetica Ma che fa? Dubita Dubita delle sue possibilità Dubita delle sue possibilità